Ciao a tutti, bentornati sul mio canale. Sono super contenta di avervi qui oggi per parlare di un argomento che, ammetto, mi ha tenuta sveglia la notte per un po'. Sì, avete letto bene dal titolo. Oggi andremo a fondo nella storia di Neslihan e Burak e della loro decisione di partecipare a Perdono in Vista. Sappiamo tutti che il programma è un vero e proprio concentrato di emozioni, drammi e, a volte, anche di colpi di scena inaspettati. Ma dietro alle telecamere, dietro ai montaggi e alle confessioni a cuore aperto, cosa c'è veramente? Qual è la verità dietro la scelta di Neslihan e Burak di mettere in piazza, per così dire, i loro problemi di coppia? Prima di entrare nel vivo della questione, però, un piccolo promemoria. Se siete nuovi qui, vi invito ad iscrivervi al canale. Cliccate sulla campanellina per non perdervi nessun video e lasciate un like se l'argomento vi interessa. Mi fa sempre un immenso piacere sapere che apprezzate il mio lavoro. Ora, torniamo a Neslihan e Burak. La loro storia, come molte altre che abbiamo visto a Perdono in Vista, è complessa e ricca di sfaccettature. All'apparenza, sembrano la classica coppia in crisi, con incomprensioni, litigi e, forse, anche qualche scheletro nell'armadio. Ma scavando un po' più a fondo, ci si rende conto che le ragioni che li hanno spinti a partecipare al programma sono molto più profonde e articolate. Partiamo dalle basi. Neslihan e Burak si sono conosciuti circa 5 anni fa, durante un viaggio in Turchia. È stato un colpo di fulmine, una di quelle storie che sembrano uscite da un film romantico. Hanno vissuto una relazione intensa, appassionata, fatta di momenti indimenticabili e di grandi progetti per il futuro. Poi, come spesso accade, la routine quotidiana ha iniziato a logorare il loro rapporto. Le prime crepe sono comparse a causa di piccole incomprensioni, che si sono trasformate gradualmente in vere e proprie discussioni. Burak, forse troppo concentrato sul lavoro, ha iniziato a trascurare Neslihan, che si sentiva sola e non compresa. Dall'altra parte, Neslihan, forse troppo esigente e bisognosa di attenzioni, ha finito per soffocare Burak, che si sentiva privato della sua libertà. A questo punto, qualcuno potrebbe chiedersi, perché non hanno semplicemente parlato dei loro problemi? Perché hanno scelto di esporre la loro vita privata davanti a milioni di telespettatori? Ebbene, la risposta non è semplice, ma cercherò di spiegarla nel modo più chiaro possibile. Innanzitutto, bisogna considerare il contesto in cui Neslihan e Burak si trovavano. Entrambi si sentivano persi, incapaci di trovare una soluzione ai loro problemi. Avevano provato a parlare, certo, ma ogni tentativo si era rivelato infruttuoso. Le discussioni si trasformavano sempre in litigi furiosi, senza portare a nulla di concreto. Era come se parlassero due lingue diverse, senza riuscire a trovare un terreno comune su cui incontrarsi. La comunicazione era diventata un campo minato, dove ogni parola sbagliata poteva far esplodere una bomba emotiva. Inoltre, bisogna tenere conto del fatto che Perdono in Vista offre, almeno in teoria, un'opportunità di confronto e di dialogo guidato da esperti. I partecipanti vengono affiancati da psicologi e counselor che li aiutano a comprendere le dinamiche della loro relazione e a trovare nuove strategie per superare le difficoltà. Questo, almeno, è quello che promette il programma. L'idea di avere un arbitro imparziale, qualcuno che potesse fare da ponte tra loro e aiutarli a decifrare i loro sentimenti, era allettante. Sentivano di aver bisogno di un aiuto esterno, di una guida che li aiutasse a ritrovare la strada. Ovviamente, c'è anche l'aspetto mediatico da considerare. Partecipare a un programma televisivo di successo come Perdono in Vista può portare visibilità, notorietà e, perché no, anche qualche vantaggio economico. Non sto dicendo che Neslihan e Burak abbiano partecipato al programma solo per questo, ma è innegabile che l'aspetto mediatico abbia avuto un peso nella loro decisione. In un mondo sempre più dominato dai social media e dalla ricerca di fama, l'opportunità di diventare famosi, anche solo per un breve periodo, può essere una tentazione difficile da resistere. Forse, inconsciamente, speravano che la visibilità ottenuta grazie al programma potesse aprire loro nuove porte, sia a livello personale che professionale. Ma torniamo alla loro storia. Durante la loro partecipazione a Perdono in Vista, Neslihan e Burak si sono messi a nudo, raccontando senza filtri i loro problemi, le loro paure e le loro debolezze. Abbiamo visto momenti di grande tensione, di rabbia, di dolore, ma anche momenti di tenerezza, di nostalgia e di speranza. Il programma, come spesso accade in questi casi, ha tirato fuori il peggio e il meglio di loro.
Li ha costretti a confrontarsi con aspetti del loro carattere che forse avevano sempre cercato di nascondere, sia a se stessi che agli altri. Uno dei momenti più toccanti è stato quando Neslihan ha confessato di sentirsi insicura e di avere paura di perdere Burak. Ha ammesso di averlo soffocato con le sue attenzioni, ma solo perché aveva bisogno di sentirsi amata e protetta. Era una confessione sincera e vulnerabile, che rivelava la sua fragilità e la sua dipendenza emotiva. Si capiva che dietro la sua apparente forza si nascondeva una grande insicurezza, alimentata forse da esperienze passate o da una bassa autostima. Dall'altra parte, Burak ha riconosciuto di aver trascurato Neslihan e di non averle dimostrato abbastanza il suo amore. Ha ammesso di essere stato egoista e di aver pensato solo al suo lavoro. La sua ammissione di colpa è stata un passo importante per la loro riconciliazione. Si è reso conto che aveva dato per scontata la presenza di Neslihan nella sua vita e che non si era impegnato abbastanza per coltivare il loro rapporto. Il lavoro era diventato una scusa per evitare il confronto e per nascondere le sue insicurezze. Queste confessioni, fatte davanti alle telecamere, hanno avuto un effetto catartico sulla coppia. Hanno permesso a Neslihan e Burak di guardarsi negli occhi e di dirsi cose che non si erano mai detti prima. Hanno creato uno spazio di ascolto e di comprensione reciproca, che ha permesso loro di iniziare a ricostruire il loro rapporto. Era come se avessero finalmente rotto il muro di silenzio e di incomprensione che si era eretto tra loro. Le telecamere, paradossalmente, avevano creato un ambiente protetto in cui potevano esprimere i loro sentimenti senza paura di essere giudicati. Ma non è stato tutto rose e fiori, ovviamente. Durante il programma, sono emersi anche dei segreti nascosti, delle bugie non dette e delle verità scomode che hanno messo a dura prova la loro relazione. In particolare, è venuto alla luce un episodio del passato di Burak che ha scosso profondamente Neslihan. Non voglio entrare nei dettagli per rispetto della loro privacy, ma posso dirvi che si trattava di una vecchia relazione con un'altra donna. Una relazione che Burak non aveva mai rivelato a Neslihan e che, ovviamente, ha scatenato la sua gelosia e la sua rabbia. Era un segreto che Burak si portava dentro da tempo e che aveva sempre cercato di nascondere, per paura di ferire Neslihan. Ma, come spesso accade, la verità è venuta a galla e ha scatenato una tempesta emotiva. Questo episodio ha rischiato di far naufragare definitivamente la loro relazione. Neslihan si è sentita tradita e delusa, mentre Burak si è sentito in colpa e impotente. Per un attimo, sembrava che non ci fosse più alcuna speranza di riconciliazione. La fiducia, che è il fondamento di ogni rapporto, era stata infranta e sembrava impossibile da ricostruire. Neslihan si sentiva come se avesse vissuto una bugia per tutto il tempo e che l'uomo che amava non fosse chi pensava. Eppure, alla fine, Neslihan e Burak sono riusciti a superare anche questa prova. Grazie all'aiuto degli esperti del programma, sono riusciti a elaborare il tradimento, a perdonarsi a vicenda e a ricostruire la loro fiducia. Hanno capito che il loro amore era più forte di qualsiasi errore del passato e che valeva la pena lottare per il loro futuro insieme. Il perdono, in questo caso, è stato un atto di coraggio e di amore incondizionato. Hanno entrambi dovuto fare un profondo lavoro su se stessi per superare la rabbia e la delusione e per guardare avanti con speranza. La loro decisione finale, quella che abbiamo visto durante l'ultima puntata di Perdono in Vista, è stata quella di darsi una seconda possibilità. Hanno deciso di ricominciare da capo, di imparare dai loro errori e di costruire una relazione più solida e duratura. Era una decisione difficile e rischiosa, ma sentivano che meritava la pena provarci. Avevano investito troppo nel loro rapporto per gettare la spugna alla prima difficoltà. Ora, la domanda che tutti si pongono è: ce l'hanno fatta davvero? Sono ancora insieme? Ebbene, la risposta non è semplice. So per certo che, dopo la fine del programma, Neslihan e Burak hanno continuato a frequentarsi e a lavorare sulla loro relazione. Hanno seguito una terapia di coppia e hanno cercato di mettere in pratica i consigli degli esperti. Si sono impegnati a comunicare in modo più aperto e sincero, a dedicarsi più tempo l'uno all'altro e a non dare per scontata la loro relazione. Tuttavia, non so dirvi se sono ancora ufficialmente insieme. La loro vita privata, dopo l'esposizione mediatica di Perdono in Vista, è diventata ancora più privata e riservata. Non rilasciano interviste, non pubblicano foto sui social media e non si fanno vedere in pubblico insieme. Forse hanno deciso di proteggere la loro relazione dagli sguardi indiscreti e di concentrarsi solo su di loro. Oppure, forse, la relazione ha subito ulteriori scosse e hanno preferito prendere strade diverse.
La verità, purtroppo, rimane un mistero. Quindi, la verità dietro la decisione di Neslihan e Burak di partecipare a Perdono in Vista rimane, in parte, un mistero. Possiamo fare delle ipotesi, possiamo analizzare i loro comportamenti, possiamo cercare di capire le loro motivazioni, ma alla fine, solo loro sanno cosa è successo veramente dietro le quinte. Solo loro sanno quali sono stati i veri ostacoli che hanno dovuto affrontare e quali sono state le gioie che hanno condiviso. Quello che è certo è che la loro storia ci insegna molte cose sull'amore, sulla fiducia, sul perdono e sulla resilienza. Ci insegna che le relazioni sono complesse e che richiedono impegno, sacrificio e tanta pazienza. Ci insegna che non sempre le cose vanno come vorremmo, ma che non bisogna mai arrendersi e che vale sempre la pena lottare per ciò in cui crediamo. Anche quando sembra impossibile, anche quando il dolore è troppo forte, anche quando la paura ci paralizza, non bisogna mai perdere la speranza e la fede nell'amore. E con questo siamo giunti alla fine del video di oggi. Spero che vi sia piaciuto e che abbiate trovato interessante la mia analisi della storia di Neslihan e Burak. In sintesi, abbiamo visto come le difficoltà di una coppia, amplificate dalla pressione mediatica, possano portare a scelte drastiche come la partecipazione a un reality show. Abbiamo analizzato le possibili motivazioni, i pro e i contro di una tale decisione e abbiamo cercato di capire quale sia stata la verità dietro la scelta di Neslihan e Burak. Abbiamo visto come la ricerca di aiuto, la voglia di fama e la speranza di una riconciliazione possano spingere le persone a mettere in piazza la propria vita privata. Ma abbiamo anche capito che, alla fine, solo l'amore e il perdono possono salvare una relazione. Grazie mille per aver guardato il video fino alla fine. Spero che vi sia piaciuto e che vi abbia dato qualche spunto di riflessione. Mi auguro che la storia di Neslihan e Burak vi abbia fatto riflettere sulla complessità delle relazioni umane e sulla importanza di coltivare l'amore e la fiducia. Adesso, tocca a voi. Cosa ne pensate della storia di Neslihan e Burak? Credete che abbiano fatto la scelta giusta a partecipare a Perdono in Vista? Lasciate un commento qui sotto e fatemi sapere la vostra opinione. Sono curiosa di leggere i vostri pensieri. E, come sempre, se il video vi è piaciuto, non dimenticate di mettere un bel mi piace, di condividerlo con i vostri amici e di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Cliccate sulla campanellina per non perdervi nessun video futuro e rimanete sintonizzati per tante altre storie e analisi interessanti. A presto! E ricordate, l'amore è un viaggio, non una destinazione.